Previsioni meteo per venerdì 4 aprile, a nord nuvolosità diffusa su tutte le regioni più compatta sulle aree occidentali con piogge già dalla mattinata in estensione ai rimanenti settori della pianura padana. Al centro e al sud molte nubi su tutte le regioni con piogge sul versante tirrenico e sulla Sardegna e rapido aumento al meridione. Venti moderati meridionali, mari da molta mossi ad agitati, temperature stazionarie o in diminuzione.